invecchi, più tendi a dire alla gente quanto sei vecchio, sperando che ti dica che non sei vecchio. Più sospetti che il secchio sia bucato, più tendi a cercare il buco anziché bere l'acqua. E a 40 anni raggiungi il livello cane. E ad ogni anno invecchi 7 dei precedenti. Ma a 50 anni attenti la rabbia del cane che monta, chiedendoti perché non ti sei goduto gli splendidi 40. E a 60 anni guardi la gioventù con imbarazzo, vedendolo accorrere verso il dirupo, e il dirupo sei tu. Ma la gioventù include i quarantenni. E il tuo cuore è rimasto giovane, affamato di gioia. E vorresti sentire storie di talentuosi esordienti settantenni, dei loro cuori caldi in mani nodose invece di questa vita monodose, in piccole porzioni. E ti chiedi, quando verrà il momento in cui non potrai alzarti da una sedia conservando intatta la tua dignità di fronte ai giovani? Ma ti dici che il momento è ancora lontano e ti togli i sogni dal corpo come le spine.